Viva destra per il monte Ebro Fontana del Burdale, 1287 Madonnina del Pascolo, 221 Sentiero 221 Sentiero piegava tutto a sinistra, noi siamo andati a destra Non vorrei dire ma questo è già fatto team eh Bravo Carlo Che bella pianta Bella pianta questa MTB Extreme Strada Taglietto Taglietto in mezzo a Piuzzo Cimitero Abbiamo incrociato di nuovo la strada che sale per... Molto sporca Hop Il segnaviero è il quadrato giallo Troviamo una croce Siamo arrivati qua da in fondo Siamo arrivati qua da in fondo